Dopo l'amichevole dell'Italia, posso certamente dire che abbiamo visto una nazionale stratosferica, che tutto è possibile ora a riguardo dei mondiali, che si dice che l'Italia possa arrivare agli europei e vincere i mondiali. Penso che questa sia la strada giusta e la mentalità c'è, la squadra c'è, con l'allenatore così come Conte determinato si possono fare grandissime cose. Penso che si può fare bene. Non pensavo all'inizio perché ho detto Conte se poteva essere un azzardo, invece ho visto gli azzurri molto ben determinati e penso insomma che siamo sulla strada giusta per fare un buon europeo e altrettanto secondo me se fanno il rinnovo rinnova e vinciamo anche il mondiale fra 4 anni. Le prospettive ci sono tutte perché la squadra è convinta 200%. E quindi ci sono buone prospettive in futuro. Ho visto una buona nazionale, un buon gioco, un'ottima circolazione di palla e cose che possono far ben sperare per il futuro, insomma. Una nazionale giovane, pronta, che lotta come non si era più vista da tanto tempo e sono molto fiducioso di quanto ho visto in nazionale. Ora, ora vediamo come saranno le prossime partite e soprattutto bisognerà valutare la condizione degli uomini che giocheranno. E, però sono molto fiducioso, ripeto, si sono viste buone trame di gioco e insomma tutte cose che tu- tutte luci buone che fanno ben sperare per un futuro migliore per la nostra nazionale dopo un mondiale decisamente disastroso e tutto quello che ci va dietro. Ok, volevo eh, salutarvi e augurarvi un buon fine settimana. Eh, come ripeto, speriamo che l'Italia possa veramente stupirci perché abbiamo fiducia, insomma. Forse in fondo aver avuto Conte come allenatore poi non è tutta sta gran roba, anche se è un po' un carattere disastroso, però dobbiamo tenercelo pur di farci vincere qualcosa. È fatto a modo suo, ma con il suo carattere sicuramente potrà andare lontano l'Italia. Come se, come se in Serie A se lo avesse qualsiasi altra squadra, secondo me farebbe bene. Per il resto sono soddisfatto di tutto. Eh, buon weekend e alla prossima finestra sulla nazionale. Ciao a tutti.